Gli inciuccioni della politica italiana. Un mese fa i signori Di Battista e Toninelli accusavano la Lega di fare accordi con Renzi. E oggi che cosa è successo? Hanno fatto l'accordo con Renzi. Ma noi non l'avevamo fatto. Esatto. E infatti ieri quando c'era da venire qui in aula, in Senato, per dire che Boschi se ne deve andare perché ha messo il padre nella banca, perché hanno salvato la banca del padre, perché hanno lasciato la gente a mollo senza soldi, e i Cinque Stelle sono spariti. Come mai? Che strano. Eh, poverini. Erano a votare. Avranno fatto qualche accordo. Da Scordino, a Uma Uma, con l'amico Renzi. Erano a temperare la matitina. Barbera, Modugno, Prosperetti. Bravi Cinque Stelle. E bevono il Barbera con dentro il metanolo. Bravi, bravi. Renzi, Cinque Stelle e Verdini. Che bella triplenza. Inciuccioni. Perché bisogna spingere tutto.